Un perfetto Gladiator supera nel derby Real Sant'Erasmo. La compagine nerazzurra mette in cassaforte 3 punti per la classifica, ma considerato il match ne vale almeno 6 per il morale. Grande prova dei debuttanti Moreira e Piedimonte, e proprio quest'ultimo, per il ruolo che riveste, potrà considerarsi l'arma in più che mancava al Gladiator. La prima azione da segnalare è il tiro di Russo dopo pochi secondi, che termina fuori. Il Real fa la partita, Sorbo ci prova, ma la sua mira è imprecisa. Al decimo scambio tra Di Lella e Russo, ma l'ex casa Giove non inquadra la porta. Dopo pochi secondi arriva il vantaggio nell'azzurro con Beni in casa, che in aria non sbaglia. Al 14esimo i padroni di casa ci riprovano con Esposito, ma la palla termina a lato. Giunti al 20esimo, Beni in casa serve Esposito, Viggiano para e mantiene invariato il risultato. Il Gladiator preme sull'acceleratore, al 21esimo ci prova con Beni in casa prima e Murante poi, ma la mira resta il problema da superare. Al 24esimo risposta ospite con Sorbo, ma Piedimonte salva i suoi. Sul gong il Real prova il pareggio con Sorbo, ma il suo tiro fa la barba al palo. La seconda frazione di gioco si apre con i locali che provano il raddoppio, ma al 36esimo arriva il pareggio ospite con un contropiede di Cecere, che serve tutto solo Russo, che con freddezza non sbaglia. I Gladiatori non ci stanno e, a differenza delle altre partite, dopo il gol subito affilano la spada e ripartono all'attacco. Il gol è nell'aria e arriva al 43esimo con Cretella, che fa esplodere la rampetta. La formazione dei presidenti Cerbone e Zito continua ad attaccare e, giunti al 46esimo, Bosco realizza il 3-1 mandando in estasi i tifosi nerazzurri. Passano solo 2 minuti e arriva il poker di Benincasa, abile a partire in contropiede rubando di Messire il pallone a centrocampo. In una manciata di minuti il Gladiator ha 2 occasioni per calare la manita, prima con Benincasa e poi con Moreira, ma Viggiano ci mette una pezza. Al 56esimo ci prova Cretella, ma la conclusione è imprecisa. Termina così il derby tra Sant'Erasmo e Gladiator, sorride solo la squadra di Sparaco, per gli uomini di Lieto, vittoria rimandata. (Susurra)